Due arresti, due casi di violenza, due storie in cui a fare la differenza è il coraggio di due donne che hanno trovato la forza di denunciare i propri carnefici rivolgendosi ai carabinieri della stazione di Giostra che con il supporto della task force specializzata costituita a livello provinciale per il contrasto alle violenze di genere hanno avviato immediatamente approfondite indagini e raccolto elementi sufficienti per procedere all'immediato arresto dei due responsabili. Nel primo caso i militari hanno tratto in arresto in flagranza di reato un 23enne per il reato di atti persecutori ai danni dell'ex fidanzata. I due hanno intrattenuto per anni una relazione sentimentale piuttosto travagliata e caratterizzata da episodi di violenza e di minacce da parte del giovane che costringeva la fidanzata a non truccarsi, a limitare le uscite con le amiche, arrivando a picchiarla durante numerose discussioni. Geloso e violento, trattava la fidanzata come una cosa di sua proprietà. In due episodi di violenza la giovane ha dovuto far ricorso anche alle cure mediche presso il pronto soccorso, il CUL sabato scorso, le botte, il cellulare distrutto, poi finalmente la denuncia e la fine di un incubo. Il secondo caso di violenza tra le mura domestiche si è avuto sabato notte, sempre nel quartiere di Giostra. In questo caso i carabinieri della centrale operativa del Comando Provinciale di Messina hanno ricevuto un'allarmante richiesta d'aiuto con una donna che riferiva urlando che qualcuno la stava ammazzando e la telefonata che si interrompeva bruscamente. Fortunatamente i carabinieri sono riusciti a localizzare immediatamente il luogo da dove proveniva la chiamata e hanno tempestivamente inviato una pattuglia del nucleo radiomobile sul posto. I militari hanno trovato in un cortile condominiale la donna in lacrime con evidenti segni di aggressione al collo che chiedeva aiuto e un 53enne che tentava di fuggire a bordo di un furgoncino. L'uomo è stato subito bloccato, per lui è scattato l'arresto per maltrattamenti contro familiari e conviventi.